200 aziende hanno partecipato al concorso indetto da Confartigianato Nazionale per selezionare i 26 prodotti che avrebbero rappresentato qui all'Expo per una settimana il saper fare artigiano insieme alla cultura e alla tecnologia. Queste aziende sono state insignite del premio dalle dirette mani del presidente Giorgio Merletti. Mario De Geroli, presidente della Confartigianato Calzolai del Veneto, nonché componente dell'Italian Cobblers. L'Italian Cobblers è la prima rete di calzolai costituita in Italia per fare le scarpe su misura. Avete partecipato e sbaragliato la concorrenza. Sì, grazie Andrea. È stata una sfida, l'abbiamo buttata lì quasi per scherzo, diciamo. La Confartigianato del Veneto ci ha dato l'opportunità di partecipare a questo concorso. Ci speravamo ma non ci credevamo e invece è andata alla grande, siamo stati più che soddisfatti dell'esito della giuria, perché ci ha dato un'opportunità che è unica e irripetibile. Grazie. La calzatura su misura è un prodotto assolutamente tradizionale, voi però lo coniugate con un oggetto molto tecnologico che si abbina al titolo anche del concorso. Certo. La novità sta appunto in questa creazione di rete che unisce la tradizione all'innovazione. L'innovazione consiste nella possibilità di realizzare delle scarpe prendendo le misure a distanza anche di migliaia di chilometri attraverso lo strumento che si chiama Foot Scanner. Con questo strumento noi abbiamo la possibilità di rilevare la misura del piede del potenziale cliente e attraverso di questo noi, la scannerizzazione, abbiamo la possibilità di fare la forma, su questo costruire il modello e ci stiamo organizzando anche per dare la possibilità di fare una scarpa personalizzata nei colori, nelle variazioni, in modo da avere un prodotto unico e irripetibile per il cliente stesso. Prodotto unico e irripetibile che sono alle sue spalle, sono delle calzature molto belle ma anche molto raffinate, in particolare quella in centro. Ci racconta che cos'ha di particolare? Allora, la calzatura in centro è una scarpa naturalmente tutta quanta fatta a mano, in un vitello pregiato, spazzolato, e il fondo tutto in cuoio con cucitura in norvegese e la cucitura stessa è realizzata con dei fili di rame che sono intrecciati tra di loro, filo di rame che non può ossidarsi perché è stato pretrattato, e questo dà una unicità e una bellezza, come si può notare, unica, un pezzo unico veramente.